Degli piano, il comando, brava, divi seduta, ok, dico il concino, no no, la metto, dai, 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 guarda, guarda, brava, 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 calmo, dici la calma. Ma tu vomiti che il canto è calmo, glielo dai, gli ho metto del tollo della mano. musica Sì, non lo devi aiutare, Shira, Shira, tieni, Shira, tieni, stai facendo questo gemino qua, lei ti impara a non saltarmi addosso, Shira, tieni, ok, più veloce, vediamo che è più veloce, tutti e più io, guarda, io devo mettere qua, tu devi fare la tua parte e te devi mangiare, Shira, tieni, vedi che ti guardo, guarda, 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 ecco la guarda, Shira, Shira, tieni, Sì, insisti, Shira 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 Adesso dagli tutti questi qua, ve ne scappate lì, senza cane, lo chiamate.